A tutti voi buona giornata, bentrovati a questo appuntamento con l'informazione di Telefriuli. La zona dove ieri è morto, annegato nell'Isonzo, un ragazzo di 17 anni di origine tunisina è segnalata da anni per la sua pericolosità e quanto emerge dai primi rilievi delle forze dell'ordine su quanto accaduto ieri pomeriggio, che sembra essere stato causato da uno shock termico che ha portato all'annegamento del ragazzo. Il corpo è stato ritrovato 3 ore dopo la scomparsa dai sommozzatori. Le indagini sono affidate alla polizia, che si avvale della collaborazione dei periti dei vigili del fuoco. Nella zona sono presenti da tempo avvisi che indicano la pericolosità del fiume, soggetto a piene improvvise, complice anche la regolamentazione della diga di Salcano in territorio sloveno. E non si ferma l'afflusso di migranti in regione lungo la rotta balcanica. Stamattina a Trieste, in pieno centro città, in via Flavia, la polizia ha rintracciato 66 persone di varia nazionalità, tra i quali anche alcuni minorenni. Si tratta di cittadini dell'Afghanistan, del Pakistan, di India, Bangladesh e Iraq. Tutti sono stati condotti al commissariato di Fernetti per le procedure di identificazione. È finito con l'auto nel fosso, probabilmente a causa di un colpo di sonno. È stato elitrasportato all'ospedale di Udine, ma non è in pericolo di vita. Il 36enne di Pordenone, che questa mattina alla guida della sua Fiat Uno è uscito di strada mentre percorreva la provinciale 21 da San Vito al Tagliamento a Fiume Veneto. Sono immediatamente scattati i soccorsi sul posto, personale del 118 con ambulanza ed elisoccorso, vigili del fuoco e Polstrada. A Maiano poi, probabilmente sempre a causa di un colpo di sonno, il conducente di un camion carico di legna non è riuscito ad evitare che il mezzo pesante si adagiasse sul ciglio della strada. Il camionista di nazionalità slovena è uscito illeso dall'abitacolo. Rilievi dei carabinieri. Segnali positivi per il mondo dell'artigianato nei primi 6 mesi dell'anno, ma per il futuro non mancano le incertezze legate ai costi dell'energia. Domani Confartigianato del Friuli Venezia Giulia incontrerà gli artigiani del Triveneto per condividere proposte da presentare al tavolo con la Regione in tema di risparmio energetico. I dati nel primo semestre davano un po' di fiducia e di tranquillità, poi questi sono stati travolti dal precipitare della crisi energetica, che è diventato il primo problema, e questo, che era un tema che si intravedeva, è balzato subito, perché le bollette che si sono viste recapitare in alcuni casi sono state triplicate. Noi domani ci incontriamo a livello di Triveneto, di Confartigianato, proprio per trovare le soluzioni per l'immediato, per gestire la crisi e per quali sono le vie delle azioni di sviluppo che si devono fare per rendere le aziende artigiane meno sovraccaricate dal costo energetico. Siamo anche alla vigilia delle scadenze delle grandi concessioni idroelettriche, quindi la Regione sta varando e ha varato parzialmente alcune norme nella variazione di bilancio, alcune norme che cercano di dare una mano alle aziende, alle famiglie e anche agli enti locali. E chiediamo subito di poter avere delle linee di investimento per l'installazione di impianti fotovoltaici per tutte le attività, l'installazione di batterie e la creazione di comunità energetiche all'interno delle varie zone, e rendere ogni casa, addirittura ogni macchina che sia elettrica, che diventi un magazzino di elettricità a cui il sistema paese può fare riferimento. Gli studenti friulani puntano a dar vita ad una lista di rappresentanza interistituto che diventi occasione per rivoluzionare la scuola a Udine. A Udine si sta lavorando ad un manifesto per la scuola pubblica friulana con l'obiettivo di innescare una rivoluzione nel centro studi del capoluogo friulano. A farlo sapere sono gli stessi studenti che dopo la pandemia hanno deciso di dar vita ad un progetto di rappresentanza interistituto che coinvolga numerose scuole cittadine per creare una rete di referenti attiva e consapevole che sappia incarnare la necessità della comunità scolastica.
Il Covid, scrivono gli studenti in una nota, ha messo a dura prova la scuola italiana, mettendone in luce contraddizioni e problematiche. Tra le proposte indicate vi sono l'obbligatorietà della commissione paritetica in ogni istituto superiore di secondo grado, la necessità di diffondere la conoscenza dei documenti portanti, dei diritti degli studenti, ma anche l'introduzione delle cosiddette carriere alias, profili alternativi e temporanei per gli studenti transgender. Si tratta di proposte elaborate dopo mesi di confronti e dibattiti, anche con realtà studentesche nazionali, che hanno portato i giovani friulani ad iniziare a stilare un manifesto per la scuola pubblica friulana. La lista interistituto si chiamerà UPSU, Uniti per le Scuole di Udine. Sarà un'organizzazione orizzontale, precisano i promotori, dove ogni decisione sarà presa in maniera collettiva e discussa in assemblea. Un primo incontro dei vari candidati per la discussione di tutte le proposte si svolgerà dopo l'inizio della scuola. 8 giorni al mese per i dipendenti con figli under 14, 5 giorni su 5 alla settimana per i soggetti fragili, previa sottoscrizione in entrambi i casi di specifici accordi individuali con i lavoratori interessati. Queste le richieste in materia di ricorso allo smart working che la funzione pubblica CGIL ha presentato al Comune di Udine nel corso di un incontro con l'assessore al personale Fabrizio Cigolotte e la segretaria generale Francesca Finco. Al centro del confronto anche l'organizzazione del lavoro nell'ambito degli asili nido comunali e la disciplina dello straordinario. 3 grifoni sono stati liberati ieri alla riserva del Cornino in occasione della giornata internazionale degli avvoltoi. Ormai la specie è presente tra le Alpi e la Carnia in maniera stabile, sono un'ottantina le coppie censite quest'anno, 10 in più rispetto al 2021. Li hanno chiamati Mir, che in ucraino e russo significa pace, Giove Pluvio, come auspicio per la fine della siccità, e Universitas, in omaggio alla collaborazione con l'Ateneo Friulano. Sono i 3 grifoni che domenica pomeriggio sono stati liberati alla riserva naturale regionale del lago di Cornino, assieme a numerosi altri esemplari curati dai centri di recupero animali selvatici di Udine e Pordenone. I 3 grifoni erano stati trattenuti nella riserva per una settimana per l'inanellamento e l'impianto di una mini radio satellitare per il monitoraggio scientifico. Hanno fra i 2 e i 3 anni d'età e un'apertura alare di circa 280 cm, spiega Luca Sicuro, presidente della Coop Pavees che gestisce il sito. La specie è ormai solidamente reinsediata in un'area che va dalle Prealpi alla Carnia. Sono 80, 10 in più di quelle registrate nel 2021, le coppie censite quest'anno, una cinquantina i giovani involati nel mese di agosto, fa sapere Fulvio Genero, direttore scientifico della riserva. Sono questi i frutti del progetto Grifone. È sempre una soddisfazione, commenta il sindaco di Forgaria Marco Chiapolino, proporre Vivi e Liberi di volare, evento che si è svolto in occasione della giornata internazionale degli avvoltoi e che ha richiamato tante famiglie. Lo stretto rapporto di collaborazione fra la regione e la riserva è stato sottolineato dall'assessore alle risorse agroalimentari e forestali Stefano Zannier. Una sinergia, ha detto, che punta a dare il massimo slancio ad una realtà di richiamo internazionale. Un evento e un luogo, ha aggiunto Luigino Bottoni, presidente della comunità collinare, che rappresentano un biglietto da visita per un territorio ricco di tesori ambientali, naturalistici e storici e fortemente proiettato verso il turismo slow. Disinfestazioni antizanzare effettuate in ritardo, con scarsa informazione, senza seguire la logica della prevenzione, adottando scelte che potrebbero portare a seri danni collaterali. Gli interventi antizanzare programmati dalla Regione per contrastare la proliferazione del virus West Nile non sono affatto piaciuti a Legambiente, all'Associazione Italiana per l'Agricoltura Biologica e all'Associazione dei Medici per l'Ambiente. In una nota le 3 realtà parlano di un'operazione effettuata in ritardo ad emergenza conclamata, condotta senza seguire le linee guida del Piano Nazionale di Sorveglianza e Gestione degli Arbovirosi. Per questi motivi le associazioni chiedono che vengano rese note le motivazioni degli interventi adottati, si augurano che venga aggiornato quanto prima il Piano regionale di sorveglianza e gestione delle arbovirosi trasmessi da Zanzare, che è fermo al 2016.
Grande festa a Rivignano Teore per la nuova piazza, inaugurata ieri davanti ad 1 migliaio di cittadini e con il concerto di Roberto Vecchioni. L'area si estende per 20.000 metri quadrati dal municipio all'ex consorzio agrario. Sentiamo il sindaco Mario Anzile e l'assessore Massimo Tonizzo intervenuti alla diretta di Telefriuli dedicata proprio all'inaugurazione della nuova piazza. Oggi è una giornata storica per la nostra comunità di Rivignano Teore. Abbiamo inaugurato quella che è la più grande riqualificazione urbanistica della storia del nostro comune. Oltre 20.000 metri quadrati che prima erano privati, abitazioni abbandonate da decenni, l'ex consorzio agrario da 30 anni in disuso, che sono offerti all'uso pubblico. L'abbiamo voluto chiamare Agorà, rifacendoci al modello greco, al modello classico, non solo piazza, non solo mercato, ma luogo di sport, di socialità, un luogo dove pensare. Avere uno spazio così grande in mezzo al paese non è in tutti i comuni questa fortuna, è stata un'occasione trovare uno spazio così. Calcolate che fino a pochi mesi fa era quasi una discarica a cielo aperto. Abbiamo deciso un po' di fare una festa per i rivignanesi, ma non solo ovviamente, e qui andremo a sviluppare quello che sarà il futuro del nostro territorio, perché verrà costruita una centrale, addirittura pensate avrà la capacità di ricavare idrogeno. Quindi stiamo veramente studiando una tecnologia molto avanzata, e è un progetto pilota quello che stiamo portando avanti, e quindi è una piazza che, come ha detto Mario anche prima nell'inaugurazione, è uno spazio per i giovani, uno spazio per le generazioni future, per le amministrazioni future. Qui ci sono 20.000 metri pronti per essere studiati e diciamo creati nuovi spazi per l'aggregazione. E adesso noi ci fermiamo, ma restate sintonizzati su Telefriuli perché tra pochissimo siamo ancora in diretta con A Voi la linea. Arrivederci.